Stigie, questo tristrocello quando è sceso dal piede delle maligne, degli acci grigie. E Dio che ti mirai, mi stava inteso, vidi gentili, fabbose, in quel pantano, in una tuta e con sembiante offeso, queste sì, per così, non pure con mano, ma con la tetta, con il petto, con i piedi, troncandosi con i denti. Brano! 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 Così, girammo, ed allora la posa, il grand arco, tra la ripa secca e mezzo, con gli occhi molti. Ma chi nel fango ingotto? Brano! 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 era ubriaco, non era ubriaco, avevo Dante, mica cose pericolose, non ve ne prega niente di Dante, perché andate a scuola, perché mandate i vostri figli a scuola, perché rinchiudete i figli di Dante, a me, m'hanno rinchiuso, nella stanza, non mi la metto, nella porta sì, la chiave sta dall'altra parte, io non posso aprire, io non posso uscire, io non posso. E' bello che è, no inverno, esquintante o un po' di un inferno. E' bello che è, no inverno, esquintante o un po' di un inferno. E' bello che è, no inverno, esquintante o un inferno. Questa è, no inverno, esquintante o un inferno. Grazie. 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 Grazie.